Il presidente dell'Ordine dei Medici di Agrigento, Pitruzzella, interviene oggi sulla facoltà di medicina, affermando come il semestre filtro e relativi test non hanno dato i risultati sperati. Solo il 10-15% degli studenti ha superato le 3 prove di chimica, fisica e biologia nei 45 minuti previsti. Il risultato, afferma Pitruzzella, è sotto gli occhi di tutti. Il 90% circa dei candidati è stato bocciato, con un impatto penalizzante per migliaia di giovani aspiranti medici. Sarebbe il caso di rivedere il sistema di accesso, considerato che il semestre filtro ha portato a una scrematura molto più dura del previsto. Continua Santo Pitruzzella, presidente dell'Ordine dei Medici di Agrigento: così si corre il rischio che i posti disponibili in facoltà restino vuoti, incrementando le forti criticità dettate dalla carenza di medici nel nostro sistema sanitario. L'Ordine dei Medici di Agrigento, inoltre, non ritiene sia una soluzione l'accesso libero ai corsi di laurea in medicina, perché rischierebbe di compromettere la qualità della formazione e di generare un sovraffollamento insostenibile per le strutture universitarie, con conseguenze negative sulla preparazione dei futuri professionisti della salute. Siamo disponibili, conclude il presidente dell'Ordine dei Medici Pitruzzella, a collaborare con le istituzioni nazionali e universitarie per definire un percorso di accesso meritocratico, sostenibile e realmente funzionale alle esigenze del sistema sanitario del futuro, quali potrebbe essere il numero programmato con la revisione delle domande e dei test da effettuarsi dopo gli esami di maturità.